A 5 mesi dal suo insediamento, l'amministrazione comunale inaugura il 4° asilo in città e dopo l'Ammaturo, il Fanciulli e il Bice Zona, questa mattina il sindaco De Magistris e l'assessore Anna Maria Palmieri sono intervenuti al taglio del nastro del nuovo nido Cairoli in via San Giuseppe dei Nudi. La struttura, situata al pian terreno dell'omonimo plesso statale, ospita 30 divezzi in uno spazio accogliente costituito da aree gioco e di riposo, refettorio, cucina e un fasciatoio. Al fianco dei bambini anche 3 operatori della Napoli Sociale e l'asilo da settembre 2012 aprirà le porte anche a 12 lattanti. È un grande lavoro che sta facendo soprattutto l'assessore Palmieri in un momento molto difficile, imprevisto entro l'anno 6 asili nido, quindi questo è fondamentale perché significa un futuro per i bambini e anche posti di lavoro. Nel 2012 poi contiamo anche di rafforzare la manutenzione ordinaria e straordinaria degli edifici scolastici, quindi siamo molto soddisfatti. In un momento di crisi economica durissimo sono risultati straordinari. Esattamente 40 anni fa, il 2 dicembre 1971, è stata promulgata la legge 1044 che istituiva gli asili nido in Italia. Sono 40 anni che esiste l'asilo nido e che nel quarantennale, diciamo, noi abbiamo deciso di investirci come città. È un bel risultato, ma soprattutto la soddisfazione di dare alla città un segnale di speranza. I lavori di ristrutturazione per un costo di circa 100.000 euro rientrano nei finanziamenti regionali previsti dal piano straordinario per l'infanzia ed hanno consentito il recupero dei locali inutilizzati dell'edificio. Nei prossimi mesi l'amministrazione conta di inaugurare altre 3 strutture. Una grande soddisfazione, apriamo un altro asilo nido dopo la Fanciulli della scorsa settimana e l'offerta nel territorio della municipalità aumenta. È chiaro che c'è molto da fare, è un punto di partenza, le scuole devono essere nella priorità dell'agenda politica della municipalità oltre che dell'amministrazione. La scuola pubblica va sempre tutelata e sempre valorizzata.